Non ci credo, non voglio fargli farli scusa. No! Bla, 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 bla. È il gatto di Frankie. È il gatto? Non ne usciamo da questa fase regressiva. Non ne usciamo da questa fase regressiva Non ne usciamo da questa fase regressiva È un gatto adulto Bla, bla, bla Bla, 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 bla Il gatto di Frankie? L'ha domesticato, canta qua la Frankie Come il padrone Ma non è un cane, non è un gatto È mio cat Come si chiama il gatto, Frankie? Cat Ma si dice cosa? Si dice cat No Sì, mi dupava, tu stip di be Sì, mi dupava, tu stip di be Ecco Radio Celosa Radio Celosa Radio Celosa La mia radio Mentre in alto il bando Appolto il cielo Radio Celosa È un'altra cosa Allora Frankie, ormai siamo quasi a Verona Manca poco Ci aspetta un pomeriggio super intenso di lavoro e di novità Ci fai un commentino a caldo prima di buttarci questo pomeriggio Ok, allora, sta salendo l'adrenalina a 2.000 Comincio a sentire la carica giusta per fare un grande show sul palco Però non so se è l'adrenalina o se è la fame Visto l'ora L'ora ci siamo, vero? È un dubbio allo stomaco Come disse uno una volta È un dubbio Dico cos'è fame? Quindi un po' adrenalina, un po' fame Sì, un po' adrenalina, un po' fame Però sarà un pomeriggio Sarà un pomeriggio ricco di emozioni Sarà molto intenso Sarà da lavorare Lo seguiamo tutto, è vero? Sì, seguiamo tutto Saremo sempre ieri, prendiamo tutto Ci aspettano un sacco di scupe e di sorprese Sì, sì, sì Manca poco Quindi Crociamo le dita E buon lavoro a tutti A tutti, tutti, tutti A dopo A quelli belli e a quelli brutti Noi siamo carichissimi Ho visto ora il cartello Verona Abbiamo lasciato Mantua E stiamo entrando in quelli di Verona Allora, sono le 13.30 Siamo arrivati a Verona, Frenchi? Siamo a Verona Perfetto orario, vero? Perfetto orario alla grande Alle nostre spalle c'è l'arena C'è il palco Noi andiamo un pochino a sbirciare Come sarà il backstage E quello che ci aspetta nel pomeriggio ora Sì, andiamo a vedere un po' Com'è la situazione di dietro Anche perché dovremo passare diverse ore Andiamo a vedere se è tutto a posto Andiamo, seguiteci Ci siamo, siamo sotto il palco del festival show Per la serata di Verona Per la serata di Verona 2 settembre E' qua che si esibirà Frenchi È l'ora di montare la sopra Per spregionare tutto quello che ora è dentro Allora ora ti lasciamo tranquillo E noi ci aggiorniamo dopo Ci aggiorniamo dopo Ci vediamo nel backstage Faremo un po' di prove suoni Quindi potete assistere anche alle prove suoni Che faremo tra meno di tre ore Perfetto, a dopo allora Ciao Frenchi Ciao Io direi Annalisa facciamo un gioco Dai Mi do anche il Frenchi In questa cosa qua Ci siamo quasi Eh Frenchi Ci siamo quasi Adesso andiamo Tappa in albergo Andiamo in albergo Una bella risciacquata Dopo aver mangiato una mega insalatona E cosa hai mangiato Frenchi oggi a pranzo? Sì appunto Un'insalatona Hai mangiato un'insalatona? Senti Un'insalatona Insalatona Quindi dopo questa insalatona che ci ha steso Bestia Ma vi ho mai raccontato del mio inizio? È l'insalatona È l'insalatona Come ho iniziato tutto? No, no Ma tutto dall'inizio No Ce lo vuoi raccontare ora Ma non abbiamo Suonavamo nelle cantine Non so No, no Diciamo che tagliamo Albergo Pausa Risciacquata E il cervello che non commette tutto la bocca Backstage Backstage Siamo veramente stanchi amici Non sappiamo se arriveremo a sera Guardate gli occhi Però ce la mettiamo tutta Non ce la faremo ad arrivare stasera Alla grande Ce la mettiamo tutta però, vero? Tutta alla grande Tutta, tutta, tutta Tutto quello che c'è Anima e cuore Ci vediamo al backstage Backstage, eh Francky Francky Dai che andiamo Francky Eccolo Pronti? Forza Su, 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 su Montagnana Montagnana Solo un ricordo Verona Verona ci sta aspettando L'arena è pronta Ho sentito Ioni Ruggire Di là dal bagno Quindi mi sa Che la battaglia Ora inizio Ma ecco lo show Perché Ma queste sono delle scarpette Sono le scarpette di Francky Le scarpette di Francky Versione Francky Harper 2010 Che ne pensi? Siamo pronti per la finale? Siamo un po' multicolore E a noi ci piace così Multicolore Il Francky Show Sta per avere inizio Dov'è? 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 Eccolo Siete pronti? Siete carichi? Bravi Vi raccomando, eh Mi raccomando Mi raccomando Iniziano i lavori Iniziano i lavori Ci stanno già dicendo Le entrate Come entriamo Chi è il primo Chi è il secondo Chi è il terzo Quarto, quinto Sesto, settimo, ottavo No Ti ricordi tutto? No Bocca al lupo Francky Trepi il lupo Noi ci incontriamo Tutto il backstage Vero? Non ti mollo No Sempre qua Sempre qua Tutti uniti E andiamo Verso il preguardo Ok Siamo a Verona Siamo ufficialmente Dietro il backstage Della serata conclusiva Del Festival Show 2010 Seguiremo tutti i lavori Da quali Inizio dello spettacolo Che è previsto Per le 20 e 30 Alle mie spalle C'è il retro del palco Ovviamente noi Seguiamo Particolarmente Frankie Harper Però non mancheremo Non mancheremo di avere un occhio A tutto quello che accade E i protagonisti Che si aggirano dietro le quinte E a come ci si prepara Pronto Pronto carissimo Ma baffa il culo Allora Grazie a tutti A presto �� a tutti Grazie a tutti.